Musica Diceva Leva sta canzone Quando tu registri io ti sto zitto Leva la canzone E qua la serganina Tocca una palla Perché io sono il più fortunato Diversamente da Davide Senti io sto messo Io potrei ma non lo faccio Perché sono un gentiluomo Quasi proprio uno strunza Me lo dicono in fuori Seriamente Turex Ma ti preferisci essere chiamato Turex Salvo oppure Torrisi o 98 Come devo chiamare No chiamano Turex Turex quindi Chiamano 98 Ma io sono Sono simpatico O simpatica No solo in coesione No dai sei simpatico Comunque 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 Ci sono gli orologi Che roteano Gli orologi Che roteano Porco cazzo L'ho preso anche in culo Che ore sono? Le 47 meno 10 Ma perché ci sono solo orologi? Ma sembra la casa di Davide questa E c'è uno scudo d'argento Siamo alla fine del livello E c'è uno scudo d'argento Ah ma c'è fatto malusco Ma porca sozza Qualcuno racconti delle barzellette sporche Volete sentire una barzelletta sporca? Lo volete sentire? Allora Mio fratello lo si lavava una volta l'anno Ecco una barzelletta sporca Comunque Un uomo entra in un caffè Scusate Un cavallo entra in un caffè No scusate Era un uomo Un cavallo entra in un uomo Perché nessuno ride? Perché non lo senti Che cosa è questo? Che cazzo è? Devo mettere che ora sono le 9 e 40 Torna qui orologio del cazzo Sono le 9 Le 9 e 40 È fuori dai coglioni Devo mettere 9 e 40 Alle ore 9 e 40 Devo mettere l'orologio 1 2 3 Alpha Omega Lincoln Che cazzo stai dicendo? No leva questo Bob Marley Mannaggia a te Che è Bob Marley? È Bob sempre No Woman Cry E allora È quello che si fa legando È quello là che Ma poverino Questo è morto Vabbè ammazziamoli dopo Che cacchio Sono proprio un Davide Falessi Vieni vieni Davide Visto che oggi è il tuo compleanno O il tuo nomastico Cos'è? Vabbè Ma che ha fatto 47 anni Davide Allora Devi Devi decidere tu Che canzone di Bob Marley Devo mettere? Ne ha fatti 529 Ninja Canta con me Che vuoi mettere Davide? Perché lo faccio? Te lo faccio scegli a te Perché ti voglio bene Sì certo No Che cazzo ho fatto Ok Di quante parti Sarà questo Let's Play? Ma che miglia Ne so L'altro 2 Non so che cazzo Neanche 25 23 24 Wow Che cacchio Ho combinato Abbassa la musica Eh Non si sente nel video Se non la metto Vabbè Mi rompo le palle Sinceramente Faciamo uno zoom No Pedana di merda Ah Io devo attivare Questi due mezzi di merda Come si attivavano Ragazzi Davide Come si attivano? Che cosa? Ci sono delle cose da attivare Ecco ma non mi ricordo Come si attivano Ma non mi ricordo Le manche a che livello Stai mai Il L'orologio La Il penultimo Ma le banane Non hai messo più La colonna sonora Di Marvel Versus Che accontino Dentro di due video Eh Per il semplice fatto Che non ho saputo scegliere Te l'ho dette io Eh Taskmaster Volevo mettere Oh ma non è detto Ma quella è Taskmaster Poi è bella C'è anche quella Di Capitano America Quella più brutta È quella di Davide Falessis Lo so eh Non l'abbiamo fatta bene Questa si che è eroismo Tra l'altro Quella di Taskmaster È copiata Falesemente Da Guile Di Street Fighter Il mio fratello Se ne ha scoperto Cosa? Ma c'è Guile In Marvel Nel suo scappo C'è No No Si è morto Il joystick È morto Il joystick È morto No Puse la tastiera Come? Puse la tastiera No Sarei scarso Come a Davide Questo che orologio Vuole Le Sei Le cinque E un quarto No Le cinque E dieci Devo mettere l'orologio Ci sono le nove Meno cinque Alle cinque E dieci Cinque E dieci Cazzo S Che ore sono? Le nove Meno cinque Ma questo non è un orologio vero Ah ma quella bella è quella di Spider-Man La conosci? No fa cacare Secondo me No Gli è bella Spider-Man Spider-Man Ma non faceva È l'uomo pipistrello Non faceva così Ma quello è Batman Ah vabbè Però alla fine I pipistrelli Mangiano i spider La I rani Oh ma che cazzo sta a parlare Sto cazzo di vento Chi sta a parlare Vedi che ti sente E poi ti cazzea No Salta Ora è dimenticato Su Batman Su Batman Su Batman gli ha fatto la pop Daniele Esatto Davide ma tu legalizzi il premier Tu legalizzi il premier Davide è comunista Legalizzi il premier Davide Davide è comunista Ma che cazzo Davide è comunista Sono morto schiacciato sotto Davide è comunista Io mando il fumo e il denaro Perché sono un castamano Francesco leva la musica Che sennò Turex ti uccide Quello già ti vuole ucciderli Turex odia il ninja Vero? No non è vero Hai sentito che ha detto Ti vuole ammazzare Leva la canzone Di quella merda Di squadra Ho un favore Da tornare al ninja Non sapete quanto fa schifo L'inno del Milan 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 Sempre Smettila di parlare di calcio Che stai mangiando poi Ha ragione il ninja Ma Turex è juventino Sì è juventino Io sono intervista con il ninja Bravissimo Basta Che sennò Umberto mette Non mi piace più Ma chi se ne frega Lo mettesse pure Tanto tu lo metti pure Non mi piace i suoi video Non è vero Sto scherzando Sto scherzando Non chiudeteli il canale Quello mio fratello è un hacker Che vuole chiudere il canale Di Umberto Ma quando mai Altrimenti avrei già chiuso il tuo Gnoll Hai bisogno di runa Non cadere nella lava Non cadere nella lava Perché non parte il treno Che cazzo devo fare Che fiole ha fatto Davide Che devo fare per far partire il treno Posso sapere chi è che mi sta chiamando Ma si sta drogando come Bobo Man Pausa vedo chi No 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 Grazie a tutti